Sogno tutto ingricchiato. Ma quanto noi memo? Penelope! Penelope! Tale cuccè, sta rospecchiò marinaro. Ma di quant'ave che uomo? E quando t'arricampasti. Aspetta, tutti questi secoli. E io ancora da rinciacata spiatto. Ma che sono tutte queste cose? Chi te un frigorifero? Un. Frigorifero. E a che si ebbe? Ci metto mangiare rincia così un diventa ranzetoso, come a tia. E chi so? O televisore. E che fa? Te vedi film e programmi. Ora a dove te faccio vedere? Beh, ma che scanto, ma che sono queste cose? Penelope, tale, fammi escere, caga, mi pare che non ci sia più niente, non mi convince niente, carince. Ma bella madre santissima, che successe qua a Itaca? Ma che sono tutte queste case avote? Ulisse, tu avevi a dormire per 9.000 anni, a così sapete non so cosa trovavi. Canciò tutto mentre eri queccato, tutto. Ma che bene a dire. E ma vai carone. Sempre da suo posto. Ma chi va che c'è su ora? Ti comunica chi dai è che te ne fai una nuova. Ulisse era confuso, meschiniendo. Passò secoli quiccato per ripigliare la sua odissea e ora che si ruspigliò il mondo era tutto stracanciato. Segnava in giro per Itaca come un forte, con quattro robe messe in capa tipo vagabondo e un vaibone luango. E che ossai ferriava e che ossai tagliava, che ossai non si poteva capacitare. Ci pareva tutto strano, uso mondo non lo trovò più. Penelope! Mi disse in arriere che a campo disse tutte, mi pigliava e chiedeva il paito. No, arriere te naghire. Me la stare arriere sola. E fu così che Ulisse si mise su taviente e cominciò a ferrare per mare e mare. Passò a punta la scala, tagliò a rina ruoro di Catelio, si casuzze colorate la coissa la cefalonia e pensò, ma sapendo come canciò la Sicilia no frattempo. Si mise ancora più sottavento per fare presa e arrivare a bere l'Etna, ma arrivato vicino ai coiste siciliane un sciuscione di vento ci fece paittarava e cuzza come un razzo. Volò sopra uscito e atterrò all'altra banna della Sicilia, con 100 delfini che ci ballavano intorno alla vaica. Eolo, ma sempre con me da pigli, un tabaisonzo come una xalata vuota, con due sacchetti di vento sventurato. Ulisse si tagliò in giro e riconosciò poi, era da che abitava Circe, amara. Remanno aracio si avvicinò poi dicendo, scendi ora vaica e cominciò a domandare. Mi deve scusare, una domanda, ma Circe, amara, e sa ancora da sua casa? Come? Amara, Circe. Sentesse che io tempi pedere con lei o naio? Ma che malo carattere che ha visto Cristiano. E caminando non incuscionavo giù. Ma scusate, ma Circe amara e sa ancora da sua casa? Ma lei a cui sta cercando? Arriare batte. Amara. Ma quale mare? Che non ce ne sono mare. Ma il suo posto come si chiama? Sta capo. E penso che è famoso. Qualche anno fa carì un apparecchio e fuori che morrie. Un apparecchio? E non so come. Uno richiede. Aiuto, bella madre! Se che massa, che quando perché i francesi fecero cannere poi con la capuraggia Mairia, non successe più niente. E che successe da apparecchio? Come cario? Non si sa, cioè forse si sa, però non si sa. Ah? Dicono che fu un missile, la verità non dice mai però, e quei popoli non furono mai incucciati. E poi non benefici i denti di fuori? No, meglio no, non è cosa. Bah. Ulisse, confuso, si pigliava e cuzze e cominciò a viaggiare verso terra. E mentre si avvicinava ai costi capace, vide torri russe avote come palazzi. Scendì una vaica e cominciò a domandare. Mi deve scusare una domanda. Ma che sono delle torri? No, che non sono torri, che di sono obelischi. E obelischi per come? Ma lei però niente ne sa. Proprio non ci sono degli obelischi tanti anni fa, del punto in bianco, sa tonta all'area asciata e si portò uno dei meglio figli di Paniemo, insieme a tante avoci innocenti. Che significa? Lei a me mi pare un poco strano. Da un gruppo di criminali che tengono questa terra a un pugno, ammazzò a uno che combatteva per farlo zittere per sempre.
E poi niente facessimo, uno poteva difendere, unissi a pigliare un po' da fu. No, facciamo un po' di scruscio, qualcuno ancora ci tenta, però pure compare, non è che cancio assai. Ulisse ancora più confuso si mise a remare. S'appoggiò la mano in fronte per comigliare sul sole e vette in lontananza una catebba di puntine tutte le colore di viesso. Attaccò la vaica, scendiò a piedi e ha cominciato a domandare. Mi deve scusare, una domanda. Non so cosa tutte le punte che ne colore. Ponte, che de macchine so? Che so? Che so le macchine? Ma che fa babbea? No, io non sono qua, non le ho visto mai queste cose. Lo disse che che de sono macchine, aveva succare sapendo quanto. E a che servono? Le macchine servono per sposarsi, per viaggiare, su a tipo cavate, va, però chi ruote? A tipo carruazza. Tipo, però sono fatti di ferro e di vetro. E come cacca ce ne sono così assai? Un tempo vennero da fuori, dice che avevano a portare candosia, benessere, e fecero questa fabbrica che ci dette travaglia a tante e tante famiglie passai tempo. Poi però le punte in bianco pigliare il segnero, e calassaro su casa immune e tante macchine che a pigliare sul sole. Inutile dire che tanti cristiani persero travaglio, e fuori catenà disperazione più totale. E poi niente facessimo, una poteva lavorare per vuoto nella fabbrica. Ma che abbiamo a fare? Oramai segnero, c'era piccola di scorrere. Ulisse non capiva, e allora zitto e cadesse che nelle pensieri si pigliò la vaica, direzione Scilla e Caridde. Era scantato, si ricordava di quanto erano potenti tutte le rumorse, si scantava che ci rompevano a rete tutta la vaica. Si dico cerriere, speriamo che lo possa pensare a qualche radice raibero, tanto per forzare da e passare. Ulisse passò Cefalù, poi Capodorlando, passò Malazzo e quando vitto uscito ci ha cominciato a tremare. Ma una volta arrivato a Messina era tutto tranquillo, né mosso a una banna e né mosso all'avocia. Curioso attaccò la vaica, scendì a piedi e ha cominciato a domandare. Mi deve scusare, una domanda, ma Scilla e Caridde non ne so? Come? Scilla e Caridde. Ma vi disse che io l'unico Caridde che mi ricordo è Tano Caridde, chi doveva piovra. Ecco è. Un personaggio di sta sceneggiata. E chi faceva? Faceva parte di sto gruppo di criminali che tengono sta terra in pugno, che ammazzano, che fanno schifiarie. Ah, e allora questa sceneggiata era quanto a essere criminale? E insomma, a finitura di tutto, più tinto chi dovesse essere più schifiato se ne esce sempre col ritratto di cristiano carismatico, di chi che vuole e avere rispetto. Un mafioso magari diventa modello per qualcuno. Aspetta, invece di condannarli magari a diventare pure modelli. Se ne tante di sti sceneggiate finisce così. Ulisse ora era sicuro. L'anno che passarono canciarono tutto, fecero a diventare tutto peggio, a tutti i banni. E mentre pigliò la sua vaicuzza, passando scritto, si trovò davanti all'Etna e faraggiò una riacitrizza. E si ricordò di quando se liberò il Polifemo con Scaitrizza. Tale anna cosa ci venne a pensare. Scelto che canciare tutte cose qua. L'ultima volta che vinne, i siciliani avevano un occhio solo. Ora tu hai rotto tutti questi secoli e mi pare che su vuoi totale. Grazie per aver ascoltato Ulisse Sapienze. E cosa siete? Scienci serie.